Vai Michè, vogliamo la scivolata con la caduta Ma perché stai andando a là? Michè, ma, ma, qua è uno spettacolo, è uno spettacolo Questo è quello che siamo andati, è il tranquillo quello Ah, quello che è il tranquillo Esatto, risparmi una legge, su Allora, a scendere, a scendere Adesso, non c'è, ma, qua è il ritmo Ah, ma, qua è il ritmo 뭐하니? il cocò attenzione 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 uuuu mi diverti guarda se non mi riesce andavo proprio che mi fai vista me spesa Grazie a tutti. Grazie a tutti.